Buonasera a tutti, BCTV, novella de hoy, dia di lunedì, 30 de Lampatas, 2020 Kimbe. E resi non è stato possibile a fare che resete novas, dalle scritte commenti BCTV, a via già battere già impegno che hanno già precedenza e quindi non è possibile a procedere che in BCTV fino a scabbicare l'attrezzatura, hai fatto e quindi noi gai facile esa cosa. Bene, a te da scusare, ma questi sono servizi volontari e quindi abbiamo è possibile, abbiamo non è possibile. Bene, andiamo da innanzi e vediamo il pacco come si presenta sa di Eoie, si presenta sa di voi, più o meno che aerei a Gianterisi, che lui spalazzato e insomma è già illuminata dal suo sole. Ecco. E tornare alla Sostaravallo de Oie, sono le prenotature più o meno verso la schimbe mostra Carchinugheda, ma poca roba, 33 gradi la temperatura massima, 23 gradi temperatura minima. Crasa, via de Martesi, 33 gradi al massimo, 22 al minima, ed è spalazzato fino alla sauna e poi non mostra carico di abba che su 40% verso dal 2 e su 20% verso la 3, quindi carico li potete scappare verso dal 2 e poi resta coccolato per tutto da dire. Bene, intanto viene a po' grande nova in questo senso, le due squadre non bevaia pure piscinello de vizi che sono nato da Barcellona a un torneo di carattere internazionale, sono girato, si sono classificato al bene, cioè hanno fatto la finale, e la finale hanno pareggiato però poi si spareggio o a rigore se hanno perdito insomma, però devo andare che sono veramente risultati interessanti, bagnata under 10, under 15, ecco noi caricate di squadra, adesso il mannito, devono avere che il risultato sia stato più che ottimo, fino a sì, appunto sono colato pilo da girare in Ghittore. Riesco chi devizi, bini ne poter meo Giovanni e Bustiano Doneddu, poi bini Pietro de Murtas, Pietro mi pare che sia su questo, de Minneddu, poi un isto de Castelli, per non scoitesinare te un Sebastian Godi, purtroppo non mi ha informato più di tanto e quindi non riesco a andare sotto il suo numero, magari poi mi lo so, mi lo so buscare e devo ne dare informazione mezzo. Andiamo da innanzi, il bosamento che veste la segno di natalità, 2020 Kimbe, che potete fare che domanda, possiamo domandare del rinnovo, ossia che ne into del su 31 del su mese che entrata, invece possiamo domandare nuova, si potete fare che into de gennaio del su 2026. Altri appuntamenti, questo questo importante, del subbatelo de Triula, il romanzeso, il cielo degli antichi, archeoastronomia della Sardegna preistorica, dalle ore 20 a 30 presso il sito archeologico romanzeso. Sul programma escusto, ore 20 a 30, conferenza il cielo degli antichi, ore 21 a 30, osservazione ai telescopi, racconti, tramiti e astronomia. Ingresso libero. A trascrizione, siamo a Pariglia, in Luvola, oggi abbiamo articolato pure sul giornale, lo Kimbe de Triola, 2020 Kimbe, località di Santo Nicola, però prima Romanzano, Salvecchia Mesa, bestesa sarraionata, insomma, su Caddu in storia sarda, Sal Valentiasa a Caddu in Sardegna. Poi a Schimbe le ortaidie, bestesa a Pariglia e poi a Sicchire che è una comunitaria e ballo la sonette in Santo Nicola. Andiamo da innanzi e
Il Sugnone Sarda, Crasa, Tabessire guida al Cammino di Bonaria. Cammino di Bonaera. Il Cammino di Bonaera è un itinerario spirituale e culturale lungo 353 km che da Olbia conduce a Cagliari, attraversando sentieri storici e paesaggi suggestivi della Sardegna. In questo volume inedito troverete la descrizione delle 14 tappe tra percorsi, posti letto, punti ristoro e tanto altro su questo fantastico cammino. In edicola da sabato 14 giugno con l'Unione Sarda, quindi Belgià Veste, a soli 8,50 € più il prezzo del quotidiano. Andiamo da innanzi e andiamo sul giornale ed è preciso, torna la Lula, lo spettacolo delle pariglie. Si scrive pariglia, si legge spericolata e avvincente corsa di cavalli guidati da giovani audaci in grado di compiere imprese mirabolanti in sella a destrieri lanciati al galoppo. Ancestrale quanto la storia che in Sardegna lega il cavallo all'uomo, la pariglia è adrenalina allo stato puro, che scorre nelle vene dei giovani cavalieri, attraversa i muscoli tesi come una scossa tellurica in grado di sovvertire le regole della gravità. A Lula, sabato 5 luglio, dopo anni di assenza, torna lo spettacolo delle pariglie, organizzato da Susozio Pariglia, Luvulesu, e dall'Associazione Ippica Culturale Calabrina. L'appuntamento è per le 10:30 negli spazi del Salone Moreggio, dove si terrà un dibattito sulla storia del cavallo in Sardegna e sulla valentia dei cavalieri isolani. Bisemos, non manchettas a questo appuntamento che comunque BCTV va a dare in diretta. Allora, Giuseppe Lai, cittadino onorario di Lula. Giuseppe Lai è il comandante Savespucci. Riconoscimento richiesto dalla minoranza per il comandante del Vespucci. I consiglieri di minoranza Pina Bandinu e Pietro Castagna chiedono al sindaco Mario Calia e all'intera giunta di riconoscere come cittadino onorario benemerito il comandante della Marina Militare Giuseppe Lai, che si è distinto in modo virtuoso e con fama internazionale nell'impresa di navigazione del veliero Amerigo Vespucci. Entrambi i genitori di Lai sono di Lula, entrambi hanno sempre mantenuto con il paese un legame affettivo molto forte, un ampio tessuto, scusate non si lega bene, di relazioni sociali, una consistente, non si legate, frequentazione della loro originaria dimora e quindi l'hanno dato la cittadinanza onoraria. Andiamo da innanzi, fine vita. Batturi mette tutti d'accordo sulle cure palliative, siamo già danni questa proposta di legge che è stata a livello regionale, ma il centro-sinistra non rinuncia alla legge. Norme chiare sui casi citati dalla consulta. L'arcivescovo di Cagliari mette i due schieramenti d'accordo su un punto, le cure palliative. È inaccettabile che vi abbia accesso solo il 5% dei pazienti sardi e anche la posizione del campo largo, mentre il centrodestra ribadisce la necessità di aumentare le risorse per garantire una copertura più ampia, potenziando le strutture e occupandosi della carenza di personale specializzato. Ma il centro-sinistra non intende rinunciare alla proposta di legge sul fine vita, prima firma del capogruppo del PD Roberto De Rio, che in settimana dovrebbe ottenere il primo via libera in Commissione Sanità per approdare in aula nella seconda metà di luglio. Siamo assolutamente d'accordo con De Rio. Allora, Pecorino Romano dopo, vola a New York. Il consorzio di tutela al Fancy Food SWOV. Obiettivo rafforzare i rapporti commerciali nonostante i dazi USA.
Il pecorino romano dopo vola negli Stati Uniti e si presenta ad uno degli eventi più importanti del panorama internazionale, il Summer Fancy Food Show di New York, in programma fino al 1° luglio. Il consorzio di tutela è presente con uno spazio espositivo dedicato al formaggio romano, con l'obiettivo di consolidare la presenza del pecorino romano dopo sul mercato nordamericano e rafforzare i rapporti commerciali già avviati con Bayer, importatori e operatori del settore in un momento delicato come quello dei dazi americani. Andiamo da innanzi, le fai da moldeattero, export agroalimentare in calo, meno cibo italiano sugli scaffali USA. Abbiamo scolato già sa politica internazionale, dollaro debole, tariffe alte e imitazioni colpiscono le imprese del settore, cioè praticamente non potendo comprare l'originale, los americanos lo comprano l'imitazione, insomma. Raggiungere 19 miliardi di euro di esportazioni agroalimentari negli Stati Uniti è l'obiettivo secondo Coldiretti e Filiera Italia per l'anno, anche se pesano i dati e il dollaro è debole. Il primo mese di applicazione dei dazi USA ha drasticamente ridotto la crescita delle esportazioni di cibo made in Italy negli States, crollata al più 1,3% rispetto al più 28,7% dell'anno precedente. Los dazi los ya que empezare. In politica internazionale, Gaza, trovate un accordo su Gaza, Trump pressa Hamas e Israele. Sull'Iran insiste, avrebbero costruito l'atomica in poche settimane. E vabbè, questo non è schifo, non è vero, non è favola, però quando uno pone centrifugas a 70 metri sotto la terra non si comprende poi te bilassi e ponenne di non essere poi che scarichi cosa che non ben stati scoperti. Ucraina, maxi attacco della Russia, lanciati oltre 537 tra droni e missili. Kiev esce dalla convenzione che vieta le mine anti-uomo. Notate che la Russia è già in forza della convenzione mine anti-uomo e ha seminato mine anti-uomo in totue. Nella notte fra sabato e ieri la Russia ha sferrato un maxi raid aereo sull'Ucraina. Secondo Kiev sono stati 537 i droni e i missili utilizzati da Mosca in quello che viene considerato il più grande attacco dall'inizio della guerra. Tutto il paese è finito nel mirino delle forze russe, compresa la parte occidentale lontana dal fronte. La Russia ha fatto sapere che l'obiettivo del massiccio attacco erano il complesso militare industriale ucraino e che le raffinerie di petrolio Kiev ha confermato la perda di un F-15 e la morte del pilota. Secondo il ministro degli esteri ucraino Andriy Sybiga, l'attacco russo dimostra l'urgenza di nuove sanzioni. Mosca la pensa in maniera opposta. La Russia, ha spiegato il portavoce del Cremlino Peskov, non può essere spinta a negoziare con l'Ucraina. Ecco. Il ministro degli esteri Sergei Lavrov ha rincarato la dose, affermando che l'Occidente cerca di sconfiggere strategicamente la Russia usando il regime di Kiev come ariete, ma non ci riuscirà e sta iniziando a capirlo. Tieni scrive Calais Superiore. Decine di arresti a Belgrado dopo la manifestazione di sabato. Decine di manifestanti antigovernativi sono stati arrestati sabato a Belgrado durante la manifestazione contro il presidente Aleksandar Vučić, che siamo in Serbia, per la richiesta di elezioni anticipate. La protesta
di decine di migliaia di manifestanti si è svolta dopo quasi 8 mesi di persistenti dissensi guidati dagli studenti universitari serbi. Annamuso a Domo de Orban, Romania, l'ira di Orban sul Pride a Budapest. Svov ripugnante deciso dall'UE. Il premier ungherese Viktor Orban è tornato a criticare la marcia del Pride di sabato a Budapest, definendola ripugnante e vergognosa e accusando Bruxelles e l'opposizione ungherese di aver ordinato l'iniziativa. Oh, ja, het bianche custe in Europa. Het bianche custe. Trump in Iran e siti nucleari fusi come burro. Trump si china a cantare vittoria su questa questione. Il Ticon spinge la tregua a Gaza e ostenta ottimismo sui dazi a TikTok. Notte di raid russi, Kiev straccia lo stop alle mine anti-uomo. Ma per la IEA la minaccia resta in piedi, e cioè che l'Iran possa seguire a fare la bomba atomica. Ammesso che i 3 principali siti iraniani siano stati distrutti, come sostiene Donald Trump, non è chiaro se Teheran sia riuscita a spostare in un luogo segreto le centrifughe e l'uranio già arricchito. Dubbi rilanciati anche dal capo dell'Agenzia ONU per l'energia atomica. Francamente non si può affermare che tutto sia scomparso e che non ci sia più nulla, dice Rafael Grossi in una conversazione con la CBS. In questo terminamos esta novela de hoy e nos damos appuntamento torna a casa. Bene. A mentre vedere di buona tutto da Bizzi TV. Adioso e mentre a casa.